Carmelo Caggia, anche oggi dichiarazioni importanti, l'audizione alla Commissione Finanze del Senato per il Ministro dell'Economia Piercarlo Padoan, ma anche un dato importante, il dato sulle sofferenze che è arrivato dall'ABI. Di questo e altro ancora parleremo con i nostri ospiti, con noi in studio Gianluigi Costanzo, Presidente Foreign SICAF. Buonasera. Giuseppe Latorre, partner responsabile Corporate Finance KPMG. Buonasera. E ancora do il ben arrivato nei nostri studi di Roma al Presidente della Commissione Finanze e Tesoro del Senato, Mauro Maria Marino. Buonasera Presidente, ben ritrovato. Grazie, buonasera. Partiamo subito con il dato sulle sofferenze bancarie, perché è un buon dato, o almeno si comincia a intravedersi una luce in fondo al tunnel della lunga recessione. Frena il flusso delle nuove sofferenze bancarie. Secondo le stime fornite da ABI e Cerved, il calo del tasso di nuove sofferenze delle imprese industriali si rafforzerà nel corso dei prossimi anni, portandosi nel 2017 al di sotto dei livelli registrati prima della crisi. Questo è il dato che è arrivato, ma prima di vedere in dettaglio le parole del Ministro dell'Economia Piercarlo Padoan, facciamo il punto su quanto sta succedendo al comparto bancario con i nostri esperti. Costanzo ci aiuti a capire cosa sta pesando sul settore secondo lei, più il decreto del governo. Ci si aspettava qualcosa di più pesante, come hanno detto molte case d'affari, o sostanzialmente la mancata quotazione della Popolare di Vicenza e a catena quello che potrebbe significare per il comparto bancario? Da un lato i mercati finanziari cercano sempre, in attesa di un decreto, di un qualunque mossa di un'autorità governativa o di una banca centrale, di spingere nella direzione che loro più gradiscono. Quindi secondo me c'è una pressione dei mercati verso il governo per cercare di spingere il governo veramente a fare un decreto che risolva il più possibile questi tempi molto lunghi che abbiamo in questo paese quando si tratta di fallimenti, portandoli sui livelli di tutti gli altri paesi. Dall'altra parte ovviamente c'è ancora qualche strascico della brutta sorpresa della non quotazione della Popolare di Vicenza. Il giorno dopo l'audizione di Ignazio Angeloni, membro del Consiglio di Vigilanza del BCE, il Ministro dell'Economia Piercarlo Padoan alla Commissione Finanze del Senato ha tracciato una fotografia al sistema bancario italiano, partendo dal modello, il modello commerciale, il modello di business italiano risente più di altri della crisi, ma ha parlato anche di quelli che potrebbero essere gli effetti del decreto sulle banche. Non siamo a favore di mettere in discussione il cosiddetto tetto ai titoli di Stato all'interno dei portafogli delle banche. Il trattamento prudenziale attuale già include misure che considerano l'esposizione sovrana e ogni cambiamento, come segnalato anche dalla Banca Centrale Europea e dalla Commissione Europea, potrebbe determinare effetti negativi e destabilizzanti sul sistema bancario europeo, sulla gestione del debito sovrano e quindi sull'economia reale. La Torre, in sostanza Padoan parla del modello di business italiano, il modello commerciale che risente più di altri modelli della crisi. Lo sottolinea, è una delle prime volte in cui il Ministro fa questa differenza tra il sistema bancario italiano e quello degli altri paesi. E poi abbiamo ascoltato la dichiarazione su quale potrebbe essere l'effetto del cosiddetto tetto, del cosiddetto limite al possesso dei titoli di Stato da parte delle banche italiane. Diciamo che fa bene il Ministro a ricordarlo, cioè le banche italiane sono caratterizzate rispetto alle concorrenti nel resto d'Europa principalmente da un modello tradizionale di business. Le banche italiane sono banche che impiegano denaro. I modelli di vigilanza che sono stati adottati successivamente alla vigilanza unica della BCE sono dei modelli che sono particolarmente conservativi in termini di richiesta di capitale proprio per quelle banche che prestano denari e soprattutto prestano denari alle aziende. Le aziende italiane sono state soggette di una crisi lunghissima e questo si è riflesso poi sui conti economici delle banche italiane. Quindi fa bene il Ministro a ricordarlo, perché oggi non necessariamente una banca tedesca che ha una leva, un'esposizione su strumenti finanziari strutturati, derivati, n volte superiore a quella italiana, può essere considerata meno rischiosa rispetto a
una banca tradizionale italiana che impiega in questo momento, che ahimè perde soldi. E veniamo proprio a quelli che saranno gli effetti del decreto, alle dichiarazioni che sono arrivate dal Ministro dell'Economia Piercarlo Padoan, partendo dai tempi, perché in sostanza ha parlato di un recupero all'incirca di 3 anni per quanto riguarda il cosiddetto recupero crediti. Ma sentiamo direttamente le sue parole. Grazie all'uso del patto marciano le nuove procedure potrebbero diminuire drasticamente e ci sono già segnali in questa direzione, e la minore pressione dei nuovi flussi renderebbe più rapidi i tempi di gestione di quelle giacenti. Ma l'insieme delle misure di semplificazione e modifica delle procedure concorsuali varate nel governo dal 2015 in poi, quindi tenendo conto anche di quelle varate l'estate del 2015, hanno un impatto sul recupero crediti che stime indipendenti valutano nella misura di 3 anni di riduzione sui tempi medi rispetto alle stime diffuse fra gli operatori. Presidente Marino, le chiedo se c'è qualche elemento di novità rispetto a quello che dovrebbe essere il testo del decreto, testo che in realtà nessuno ha ancora visto. Ci è stato consegnato un'ora e mezza fa, verrà assegnato alla mia commissione e quindi ne inizieremo l'analisi il più presto possibile. Però devo dire che le anticipazioni le ha fatte il Ministro Padoan, c'è una parte che riguarda appunto l'accelerazione delle procedure esattamente come ci si aspettava. Ci tengo a sottolineare l'importanza di questo aspetto perché all'interno dell'indagine conoscitiva che noi stiamo svolgendo e che è un po' la continuazione di quella che avevamo già fatto e che si è rivelata molto utile, abbiamo avuto un riconoscimento in questo senso sia dal Ministro Padoan sia dal Dottor Angeloni del Supervisory Board sia dal Governatore Visco. Era emerso chiaramente che il recupero dei tempi per le espulsioni comportava dei vantaggi estremamente significativi. A fronte di NPL intorno ai 202 miliardi, alle attuali tempistiche, se si abbassasse a 3 anni noi avremmo sofferenze che scenderebbero intorno ai 163 miliardi. Quindi ci auspichiamo che tutto questo si possa realizzare. Dall'Europa ci contestavano la massa eccessiva di non performing loan, penso che sia un ulteriore mattoncino oltre a quello che si era già iniziato a porre, come ricordava giustamente il Ministro, nell'estate scorsa e i cui effetti non sono stati ancora percepiti a livello europeo, ci permette di raggiungere obiettivi significativi. Allora io le dico anche cosa hanno detto alcuni operatori di fronte al calo dei titoli bancari di questa giornata, e molti hanno visto un decreto un po' leggero, cioè difficile poi effettivamente avere questo recupero, passare dai 6 a 8 anni a 6-8 mesi come è stato detto in conferenza stampa. E poi viene sottolineato anche il discorso del rimborso, giudicato da alcuni un po' complicato. Presidente, vuole difendere lei Padoan? No, assolutamente sì, perché il rimborso sarà un una tantum e non dobbiamo mai dimenticarci che tutto ciò avviene in un contesto europeo. Una delle domande che io ho posto è come noi intendiamo comportarci nei confronti della questione degli aiuti di Stato, se intendiamo avvalerci dell'articolo 107,3 lettera B del trattato. Sicuramente se le considerazioni che proprio oggi faceva sul Corriere della Sera un'intervista alla commissaria Vestager fossero state fatte 6 mesi fa, anche i nostri operatori avrebbero avuto elementi di certezza assolutamente migliori. Si tratta quindi di un una tantum che permetterà per coloro che intendono utilizzare questo strumento e che hanno sottoscritto le obbligazioni prima dell'entrata in vigore della BRRD, cioè il 12 giugno 2014, di recuperare sulla base di requisiti che sono patrimoniali e di reddito fino all'80% della somma investita. C'è una domanda per lei, ecco Presidente. Ed è frutto della veloce lettura che ho fatto prima di venire qua. Ha già sbirciato ovviamente, la tentazione è sì, forte. Beh, certo. La Torre ha una domanda per il Presidente Marino? Sì, no, credo che ci sia una grande aspettativa da parte del mercato su quelli che sono l'applicazione del decreto in termini di potenziale rinnovo dei tempi di recupero sugli stock esistenti, quindi non sulle nuove procedure, dove effettivamente ci dovrebbero essere delle procedure semplificate che
accorcia notevolmente i tempi, ma credo che il mercato sia molto attento a vedere cosa succede sulle procedure in essere. C'è qualcosa in questo senso che viene ad essere migliorato da un certo punto di vista e poi accorciato, come ha detto lei. Secondo delle nostre stime, accorciare i tempi di recupero di 3 anni vuol dire migliorare la valutazione di un credito in sofferenza di 10 punti percentuali. Assolutamente sì. Nel decreto, da quello che ho visto velocemente, c'è questo. Diciamo che io sono soddisfatto, poi ci sarà anche uno spazio di eventuale miglioramento da parte del Parlamento, ma siccome questo era una questione che ci veniva, come dicevo, contestato sia a livello europeo, ma sia emergeva chiaramente dall'analisi che avevano fatto in molti dei nostri auditi, ritengo che la risposta sia assolutamente soddisfacente. Non bisogna fare terrorismo psicologico come è stato fatto da qualche mezzo di informazione. Mi sembra che ci siano le risposte esattamente ai problemi che noi ci ponevamo con i vincoli che ci pone l'Unione Europea. Però anche da questo punto di vista, se posso spendere una parola positiva per il lavoro svolto dal Ministro Padoan, se penso quali erano le posizioni da cui eravamo partiti nell'interlocuzione con l'Unione Europea e quelle a cui siamo arrivati anche oggi alla luce delle cose che diceva la Vestager, penso che si siano fatti dei passi in avanti non indifferenti. Ecco, non ci dimentichiamo. Combinato disposto, ecco, lei ha citato la Vestager, dovrebbe portare risultati positivi. Lei ha citato la Vestager, citiamo però anche Angeloni, che in sostanza ha detto va bene quello che state facendo, va bene il Fondo Atlante, va bene il decreto, però potrebbe non bastare. Sì, posso dire una cosa, io ritengo che il Fondo Atlante sia fondamentale per innescare un processo, cioè se funziona potrebbero esserci ulteriori investitori che potrebbero avere interesse a mettere soldi lì perché l'operazione è un'operazione redditizia, quindi ne vedo elementi di potenzialità estremamente negative, mentre se posso aggiungere rispetto a quello che dicevate da voi prima in studio, uno dei temi che noi abbiamo posto, siccome abbiamo visto i paper della BCE sulla valutazione del rischio, abbiamo chiesto che ci si concentrasse non soltanto nella valutazione del rischio di credito, che ad esempio coinvolge molto le banche italiane, ma anche nel rischio di mercato e nel rischio legale, che magari vedrebbe altre banche un pochettino più esposte. In passato non c'è stato un livello di controllo simile sui 3 tipi di rischio, forse sarà opportuno anche per spezzare una lancia a favore del sistema bancario italiano che un po' si adattino e si adeguino a queste nuove valutazioni sui criteri di rischio anche per le altre banche europee. Vedremo come domani il settore bancario reagirà anche a questa dichiarazione che è arrivata dal Ministro dell'Economia Piercarlo Padoan, che riguarda Cassa Depositi e Prestiti. Cassa Depositi e Prestiti, ha detto Padoan, non aumenterà la quota nel Fondo Atlante. Il fondo è frutto di un'iniziativa privata, quindi Cassa Depositi e Prestiti partecipa come componente di minoranza e non è sua intenzione accrescerla, sia per ragioni strategiche sia per un eventuale rischio legato alla disciplina degli aiuti di Stato. Questo è un chiarimento importante. Vediamo anche le dichiarazioni che sono state rilasciate questa mattina dalla Premier Matteo Renzi, che in un'intervista a radio RTL 102.5 ha detto a proposito delle banche venete: qualcuno ha fatto sparire i soldi nel silenzio, ogni riferimento a vicende venete è voluto e intenzionale. Sulla Popolare di Vicenza ha confermato poi che la non ammissione alla quotazione era nell'aria e che comunque l'operazione Atlante basterà, con l'operazione la banca si salverà. Questa è la sua dichiarazione. Ricordiamo anche il blitz della Guardia di Finanza negli uffici di Banca Etruria ad Arezzo questa mattina. Le fiamme gialle si sono recate nella banca su ordine della Procura di Civitavecchia, che ha in corso un procedimento per truffa e istigazione al suicidio. Vi ricorderete il pensionato Luigi D'Angelo, che si è tolto la vita il 28 novembre dello scorso anno per aver saputo di aver perso tutti i suoi risparmi. Anche su questo aspettiamo aggiornamenti. La Torre, le chiedo se anche la sua lettura su Vicenza, che non è andata in borsa in generale, può essere vista come un non problema della serie. Adesso il Fondo Atlante in qualche modo la ristrutturerà senza le varie oscillazioni di borsa, quindi tutto sommato non è un male. È così o no per lei?
Qual è? Sicuramente il problema principale della Vicenza era l'aumento di capitale, e l'aumento di capitale grazie al Fondo Atlante è stato integralmente sottoscritto, quindi la Vicenza adesso ha una dotazione patrimoniale sufficiente, capiente, eccetera eccetera. Indubbiamente la mancata quotazione non è una buona notizia per il mercato, non è una buona notizia per il management della Vicenza, non è una buona notizia per i precedenti azionisti della Vicenza. Una banca di quelle dimensioni è necessario che sia quotata, voleva dire anche un taglio netto come in passato, purtroppo non è andata, la ciambella non è venuta con tutto il buco. Ecco, era difficile, ma aveva una storia molto grave in precedenza, soprattutto io trovo assolutamente gravissima la situazione di una banca che presta soldi a dei propri a delle persone che poi costringendole poi a comprare le proprie azioni, perché secondo me ricade nel reato di acquisto di azioni proprie non autorizzate, dovrebbe essere perseguito penalmente dalla magistratura. Dall'altra parte credo che forse il fatto che per qualche tempo, speriamo il più breve possibile, possa essere gestita in modo privatamente, diciamo come fosse gestita da un fondo di private equity, quindi senza avere magari tutte le oscillazioni, le pressioni del mercato, e poi possa essere rimessa sul mercato questa come altre banche, possa essere un modo per favorire la ristrutturazione del sistema bancario italiano, perché non dimentichiamoci che uno dei problemi è anche proprio il fatto che il sistema bancario, e qui non parliamo solo dell'Italia, parliamo del sistema bancario direi in tutto il mondo, il modello di business deve completamente cambiare per far fronte alle nuove esigenze, e questo richiede ovviamente un dinamismo e una necessità di risposte sia manageriali che operative che sono necessarie al sistema anche quello italiano. Presidente Marino, vengo da lei tra pochissimo perché ci interessa ovviamente anche il suo parere su quello che potrà fare il Fondo Atlante, perché il Fondo Atlante davvero non può essere la soluzione a tutto. Però adesso l'attenzione degli operatori del mercato e soprattutto degli azionisti è puntata su Veneto Banca. Domani si riunisce l'assemblea, intanto è arrivata una sorta di apertura dall'amministratore delegato Cristiano Carrus oggi al Corriere della Sera su un possibile intervento del Fondo Atlante. Andiamo da Gualtiero Lugli. Sì, buonasera Iole. Domani l'assemblea dei soci di Veneto Banca a Venezia attesi circa 3.000, tra i 3.000 e i 4.000 azionisti. Sarà sicuramente una giornata attesa e lunga, perché ci sarà il rinnovo del consiglio di amministrazione, quello che poi dovrà portare la banca all'aumento di capitale da 1 miliardo richiesto dalla BCE e poi a una possibile quotazione in borsa. Sono 2 le liste in gioco. La prima, che è presentata dal presidente uscente Pierluigi Bolla, e l'amministratore delegato Cristiano Carrus. La seconda lista invece, al vertice c'è Stefano Ambrosini, che è un avvocato molto noto a livello nazionale, che è candidato alla presidenza. Questa è la lista promossa dalle associazioni per Veneto Banca e azionisti di Veneto Banca. È scoppiato un caso a 24 ore dall'assemblea, perché Bolla ha puntato proprio il dito verso la lista concorrente, quella di Ambrosini, facendo riferimento ad una lettera che è arrivata dalla Banca Centrale Europea, che esaminerà nelle liste la presenza di legami con le passate carenze gestionali. Secondo Bolla la lista di Ambrosini è vicina con molti componenti proprio all'ex amministratore delegato di Veneto Banca Vincenzo Consoli, con soci indebitati verso la banca. Pronta la risposta ovviamente di Ambrosini, che replica da Bolla informazioni distorte, sono state promesse anche delle azioni legali, e poi questo diciamo è lo scenario quindi molto caldo a 24 ore, meno di 24 ore dall'assemblea. Intanto poi sono arrivate anche le parole di Carrus, come anticipavi tu, su una possibile apertura anche al Fondo Atlante per l'aumento di capitale che dovrà fare la banca. Comunque l'appuntamento è domani a Venezia, questa è l'altra novità, perché non ci sarà invece l'appuntamento a Montebelluna, ma viene cambiata la sede. A te Iole. Grazie, noi ricordiamo ai nostri telespettatori che seguiremo in diretta e daremo il meglio di alcuni passaggi dell'assemblea e di tutte le eventuali decisioni. Presidente Marino, ma se dovesse intervenire il Fondo Atlante anche su Veneto Banca, a cascata quali potrebbero essere le ripercussioni? In questi giorni stiamo vedendo ad esempio
un titolo Unicredit reagire molto male con tutti quelli che sono gli scenari che si stanno aprendo. Stiamo vedendo ancora forti vendite su Monte Paschi di Siena, quindi in che modo il Fondo Atlante può rassicurare secondo lei? Premesso che concordo con l'affermazione che faceva Carrus, che sarebbe più auspicabile che il Fondo Atlante venisse utilizzato per i non performing loan piuttosto che per gli aumenti di capitale, però ci rendiamo conto che c'era un elemento di criticità forte che riguardava queste due banche venete. In un caso è intervenuto, nell'altro non si sa cosa potrà o dovrà fare. Sicuramente io auspicherei che ci fosse un ruolo di questo fondo più per innescare i processi che per risolverli definitivamente, e un po' con questa filosofia penso che sia stato creato. Diciamo che lì c'è un problema forte in Veneto Banca di riperimento di fondi sul mercato, perché bisognava fare un aumento di capitale di 1 miliardo, erano previste alcune dismissioni che non sono state fatte, c'è una situazione molto tesa, però diciamo che al di là di queste criticità e della questione delle 4 banche pregresse, quello che è emerso chiaramente all'interno dell'indagine conoscitiva che abbiamo svolto è che il sistema bancario italiano è un sistema bancario solido, appesantito sicuramente dai non performing loans, ma anche qui dobbiamo dire che sono valutati in circa 200 miliardi lordi, ma coperti per 120 miliardi, quindi netti sono un 83 miliardi, cioè anche i dati sono assolutamente più positivi di quella che la vulgata qualche volta trasmette. Quindi, come dire, utile questo fondo per innescare i processi, ma sappiamo che il substrato è un substrato fertile, positivo, e che il sistema bancario italiano è un sistema bancario molto solido. Io la ringrazio per essere stato con noi. Che ha situazioni di criticità. Io la ringrazio per essere stato con noi. Ci aggiorneremo a questo punto quando avrà letto interamente il testo, così potrà darci la sua chiave di lettura. Grazie al Presidente della Commissione Finanze e Tesoro del Senato, Mauro Maria Marino. Grazie per essere stato con noi.